lontano, per un vecchio abbandonato in una casa di riposo. Lontano, lontano per raggiungere l'altrove che parla una lingua di latte con il primo dente dell'infanzia, come un treno che scivola al contrario all'ultima stazione. E un luccichio di profumi antichi e colori bambini scava un fremito sulla schiena muta, dove pesa un fardello di stanchezza a passi fermi. Lontano. E dal vecchio sipario si apre un ballo. Su, tutti in riva al prato, per rincorrere margherite snelle e darle in dono i boccoli biondi in cambio di un sorriso. E le narici in festa nel vorticare di fiocchi di zucchero sulle pagnotte calde, covate al vecchio forno del paese. Lontano. Il gorgoglio di mani nella fonte, le corse con la giovinezza ai piedi e le dita callose fino all'alba per legare covoni di saggezza. E i libri consumati tra l'aratro fumante di buoi e bottiglie di sogni in città. Lontano. E il profumo francese, annusato con le ciglia in lacrime per l'addio dei boccoli biondi verso la capitale, senza un bacio. Poi l'odore bendato della guerra che piange i figli morti e madri, spose vedove, partoriscono rosari di pianto. Lontano. Lontano come il presente sbiadito con parole a metà dentro un bicchiere munto d'acqua opaca. Lontano come un braccio che stringe, parla e naviga memorie mentre colora in rosso i nomi di una vita, senza vita. Lontano. È transumanza d'occhi e poi silenzio.